Every time we say goodbye, I die Ti odio Ma insomma non canti più tu? No, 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 canto, ho un gruppo jazz Vimi per te, il nome non funziona, ma il resto mi piace È bellissimo Franco, ma questa non è mica la mia storia La gente vuole vedere donne che soffrono, questa annuale mia No, ferma, ferma, non funziona, ma non lo sentire, non si riesce a cantare Tu c'è un visetto carino, ma c'è anche l'interaccio Questa è l'unica cosa sulla quale sono sempre stata d'accordo E il tuo passato, certo, non ti aiutano Che c'entra il mio passato adesso? Vi volete dire che non partecipo ai concorsi? I miei dischi non vendono perché qualcuno ha messo in giro la voce che io porti sfortuna Perché non ripete con me? Mia Martini Va bene, la saluta Mia Martini, mia Martini, mia Martini Non ci vado in Canada Tu sei matta, vero? Nessuno è mai libero veramente Decido io come vivere la mia vita Se esci da quella porta non disturbarti a tornare indietro Se non canto non vivo Sai, la gente strana Grazie a tutti